Visto il successo della precedente rubrica 4 chiacchiere con, ho voluto riproporverla in una chiave diversa però per questa serie. 4 chiacchiere con dei piloti veri del mondo sim racing, per chiedere a loro quali possono essere gli aiuti che possono dare alla community per cercare di prendere sempre in modo più serio il mondo del sim racing. E per la prima puntata ho scelto Daniele Haddad, pilota Formula 1 e Sport. Give the advantage to the rival, but Sitting duck low. Oh. Beers covers the ins. Haddad goes for the dummy and makes the move into turn he's 12. outrated himself. Was a Ricciardo move, Did you saw him outside and then surprise him on the inside, but he just missed the break. He was too optimistic. That was very close to being a lovely move. Completely the right idea though. You could see. Ma direi di passare direttamente al video per presentarvelo. Sigla! Ciao a tutti e benvenuti sul canale. Siamo qui oggi con Daniele Haddad, pilota e-sport di Formula 1, che sono contento di presentarvi e farvi conoscere, ma molti di voi probabilmente già lo conoscono perché magari seguono gli e-sport di Formula 1. E intanto dico ciao Daniele, raccontami un attimino qualcosa di te. Ciao Mirko, un piacere stare qui con te innanzitutto. Sono Daniele Haddad, pilota per l'Aston Martin in Formula 1 eSport, principalmente per la Formula 1 eSport, ma poi anche per tutte quelle che sono delle gare che loro mi chiedono di fare anche su altre piattaforme. Da quanto corri tu per questo team? Da quanto sei anche diciamo nel mondo eSport o sim racing più serio? Allora, io sono da 3 anni in realtà nella Pro Series di F1 eSports, ho guidato 2 anni per Racing Point, adesso per Aston Martin, ovviamente sono in teoria lo stesso team, però la Racing Point ora ha cambiato nome. Diciamo che ho iniziato in maniera seria nel 2017 quando la F1 eSport ha indetto un concorso e da lì ho cercato di impegnarmi per arrivare in F1 eSports e far parte di un team di Formula 1. Era un po' il mio sogno sin da piccolino, ho avuto questa opportunità e ho cercato di sfruttarla. Senti, le periferiche che utilizzi oggi, quali sono? Quali sono le tue periferiche preferite e come ti trovi, insomma? Allora, per un discorso, ovviamente in F1 eSport noi utilizziamo delle periferiche Fanatec, essendo anche Fanatec lo sponsor ufficiale della competizione. Personalmente ho avuto possibilità di provarle un pochettino tutte nella mia breve carriera. Sono partito da Logitech per poi arrivare al Trustmaster e adesso al Fanatec. Diciamo che fondamentalmente, passando anche dal CSL al Direct Drive, diciamo che fondamentalmente in giochi come F1 che sono nati per essere un pochettino più utilizzabili dalle persone con qualsiasi periferica, la periferica non fa una differenza sostanziale sul tempo sul giro, cosa che invece è in giochi più professionali e simulativi. Ti dico che personalmente è ovvio che il Direct Drive ha una sensazione molto istantanea, immediata, una risposta, una reazione immediata alla macchina e quindi hai delle sensazioni più precise, ma ciò che fa secondo me la differenza maggiormente sono i pedali, perché comunque devi cercare specie nelle formula, di essere molto preciso e sensibile sia in fase di frenata che in fase di accelerazione. Senti, come pedaliera, io naturalmente lo so perché ho fatto le modifiche per te, però che pedaliere utilizzi per far capire anche ai ragazzi che ci seguono quali sono proprio le periferiche che utilizzi? Allora, ora utilizzo la CSL, ovviamente la versione vecchia, tra virgolette, perché ora uscirà quella nuova con i sensori sia sull'acceleratore che sul freno, con la Load Cell Kit, quindi ho comunque la cella di carico sul freno. In più ovviamente qualche modifica tua che mi rende la frenata un pochettino più la frenata e l'accelerazione un pochettino più corposo, un po' più omogeneo, che è un po' il limite secondo me di questa pedaliera, nonostante comunque sia una pedaliera di buon livello. Esatto, è tra le mie preferite, ti dico la verità. Senti, Sì, un'altra deve cosa, essere- anche per capire, il passaggio che hai fatto anche da periferiche con freno a potenziometri adesso con cella di carico, abbiamo capito che come dici tu non c'è una rilevante differenza a livello prestazionale, ma tu come costanza, come ti sei trovato il passaggio tra potenziometro e cella di carico? È proprio lì la differenza, nel senso che poi il giro secco può uscire anche quando freni con la frizione, onestamente. Io quando ero piccolino giocavo con il Trustmaster a potenziometro e il freno mi risultava troppo duro, quindi pensa frenavo con la frizione, ma comunque nonostante quello riuscivo ad essere relativamente veloce su F1. Il problema qual è? È la costanza. Ovviamente un freno a potenziometro è molto più complicato essere super costanti perché hai molta più corsa
e è difficile mantenere il grado di frenata che proprio ti serve per avere quell'input che vuoi. Quando invece lo fai con il load cell, che è quindi quello a sensore, ovviamente all'inizio non nascondo che fa un po' di fatica, specie se vieni dal potenziometro, perché comunque vada devi cambiare proprio la tipologia, anche mentalmente, la tipologia di frenata che devi andare ad impostare. Si basa tutto su muscle memory, quindi la memoria del muscolo, e cercare di poi essere incisivo nella parte della frenata che vuoi e riuscire a rilasciare il freno non tanto sulla corsa quanto invece proprio sulla potenza e i chili che tu vai a mettere di pressione. Quindi è un'altra tipologia, però una volta che c'entri dentro sicuramente ti fa essere più costante, e questo in termini di passo gara e Aiuta. Esatto, aiuta tanto. Senti Daniele, per chi ci segue, per ragazzi che magari hanno approcciato adesso al sim racing o chi hanno approcciato già da un po' però vogliono prendere la cosa un pochino più seriamente, cosa possiamo consigliare? Che tipo di approccio consigli a chi si vuole avvicinare di più a un sim racing più professionale come il tuo? Allora, diciamo che fondamentalmente in questo periodo ci sono tantissimi team esports che possono darti una mano, perché comunque ti puoi collegare a delle persone che hanno la stessa tua ambizione e cercare di crescere insieme e cercare di arrivare a livelli migliori insieme, quindi invece di farlo da solo forse è un po' meglio. Però alla base di tutto c'è voglia, c'è dedizione, c'è tenacia, e io quando iniziai semplicemente a fare delle prove a tempo sul gioco di F1, cercando di spiare e rubare con gli occhi quello che facevano i fantasmini davanti a me più veloci al mondo, e capendo inizialmente dove potevo prendere del tempo e dove lasciavo del tempo. E quindi io ci ho messo un pochino, cercando magari di far da solo, probabilmente i team esport possono aiutare, ma alla base di tutto ciò comunque ci vuole tanta dedizione. E determinazione. Sì. Senti, posso chiederti quante ore ti alleni al giorno, a settimana? Dipende dai periodi, ovviamente durante la competizione di F1 eSport abbiamo da preparare tantissime gare e abbiamo poco tempo, quindi si arriva a fare anche delle 8 ore al giorno, ci sono piloti che ne fanno anche di più, però cerco di mantenere equilibrio tra il mio lavoro, che è una cosa che a me piace, comunque sono fortunato, e avere una vita che sia bilanciata, quindi cercare di uscire, fare la mia palestra, il mio sport Quindi ti esterno, alleni e anche di stare fisicamente comunque per questa cosa, per mantenere comunque anche il fisico sempre pronto? Sicuramente il fisico sì, perché poi alla fine vuoi o non vuoi è una delle chiavi, devi stare tante ore davanti a un simulatore concentrato, e se il fisico sta bene anche la mente risponde nel modo giusto, e in più abbiamo anche un mental coach che ci aiuta per preparare al massimo le nostre prestazioni. Perfetto Daniele, io ti ringrazio veramente di aver portato la tua grande esperienza, anche se come mi hai detto non è molto tempo che sei nell'esport competitivo, però in realtà lo fai anche con un grande team molto conosciuto, quindi ti ringrazio di aver portato qui nel mio canale la tua esperienza. Spero anche che chi ci segue abbia apprezzato questo genere di contenuto che proseguirò nel tempo a portarvi, e con questo Daniele io ti ringrazio, ti saluto e saluto tutti quelli che ci seguono. Ciao ciao! Ciao, grazie mille Mirko.